Ma io avevo trent'anni che non mi capitavo sto malanno. Un dolore forte, pesce non cazzo te moca. La dì ha da avere brutto e la notte non mi faccio dorme. Tengo la faccia abattata, tutta da nulla. Non bozzerite e a mangiare non si parlando. Mi pare che mangiare un vecchio rito da passati 90 anni. Se avete capito buco, mi faccio male udente. Ha dici buco un fatto, udente non giusto che io, mi hanno levato. Io dolore moco che mi pare proprio che sono scartato. Mi faccio pregare gli aspetti di queste bucce. Sì, un saccio. Le problemi seri sono l'oltre. Ma queste mani sono sempre brutte. E ho dolore al dente per me. Io che ho fatto di uso di tutto. Il dolore al dente di Leonardo Tricariello Il dolore al dente di Leonardo Tricariello. Il dolore al dente di Leonardo Tricariello Il dolore al dente di Leonardo Tricariello dol dente di Leonardo Tricariello